L'Italia ha fatto il pieno nel medagliere beffando sul filo di lana la Russia nella tappa di Coppa del Mondo Under 20 che si è disputata nel precedente fine settimana al Pala Indoor di Paderno alle porte di Udine. In Gargiola ha fatto il bis e le spadiste hanno vinto la medaglia d'argento. In totale l'Italia ha messo insieme 2 ori, 3 argenti e 5 bronzi. Sugli scudi anche la friulana Michela Battiston che è arrivata seconda nella sciabola. La vittoria nel medagliere è rimasta in bilico fino all'ultimo assalto nella 3 giorni udinese. Al Pala Indoor, la finale di fioretto maschile, che ha chiuso il programma, aveva in palio anche la palma di nazione vincitrice dell'evento e la punta del fioretto di Francesco Ingargiola non ha tremato, permettendo all'azzurro di fare suo l'incontro finale con il russo Semeniuk con il punteggio di 15-11. L'atleta jesino ha bissato così il successo del 2015 a Udine, consolidando il suo primato nella classifica di Coppa del Mondo. Al terzo posto sono giunti Davide Filippi e il francese Alexandre Sidot. Precedentemente, le spadiste azzurre Eleonora De Marchi, Alice Clerici, Roberta Marzani e Federica Isola avevano ceduto la medaglia d'oro alle rivali russe per una sola stoccata al tempo supplementare, chiuso con il punteggio di 40-39 e dopo aver rimontato ben 6 punti nell'ultima frazione della gara. L'argento ha fatto il paio con quello conquistato l'anno scorso a Udine. Il bronzo è andato alla Germania, che proprio nell'ultima giornata è riuscita a togliersi la prima soddisfazione. Per quanto riguarda il movimento regionale, il Friuli Venezia Giulia ha dimostrato di essere particolarmente vivo portando 9 atleti in gara a Udine. Per molti si è trattato della prima esperienza a questo livello e un'occasione per mettere benzina nel motore per i prossimi appuntamenti nazionali e internazionali. Discorso a parte merita Michela Battiston della Gemina Scherma di San Giorgio di Nogaro, seconda nella sciabola e talento sempre più in ascesa grazie ai 4 podi inanellati nelle ultime 4 uscite tra Coppa del Mondo e campionati italiani. Per quanto riguarda l'organizzazione, ancora una volta Udine si è dimostrata all'altezza della situazione. Ormai da 4 anni la Federazione Internazionale non manca mai di far pervenire le proprie attestazioni di stima al comitato organizzatore presieduto da Paolo Menis per la professionalità con cui l'evento è preparato nei minimi dettagli. La buona riuscita della Coppa del Mondo, che ormai da 11 anni fa tappa fissa in Friuli, è possibile grazie anche agli oltre 40 volontari provenienti dalle sale scherma della regione. Sempre in tema di rapporti istituzionali, quest'anno Federscherma e Comune di Udine hanno firmato un accordo che ha reso Udine City partner della federazione, impegnandosi a ospitare anche in futuro gare, allenamenti collegiali e altri eventi legati alla scherma.